A Santa Marinella e Santa Severa arrivano nuovi parcheggi. La giunta guidata da Pietro Otidei ha stabilito la creazione di 1.600 posti auto a disposizione di residenti e turisti, di cui 1.335 a pagamento. Il sindaco ha scelto di affidare la gestione delle strisce blu alla municipalizzata Santa Marinella Servizi, anziché ai privati. La società infatti ha chiuso i bilanci in forte attivo e potrà versare gli introiti nelle casse comunali in largo anticipo, una somma che oscilla tra i 400 e i 600 mila euro. Gli stalli saranno posizionati nelle strade che vanno dal centro urbano fino a lungomare Pirgi di Santa Severa. Per garantire l'effettivo pagamento da parte degli automobilisti è prevista l'installazione di 70 parcometri di ultima generazione in grado di leggere le targhe ed emettere in automatico le multe al termine dell'orario stabilito. Il ticket potrà essere pagato anche tramite smartphone attraverso un'apposita app. Le tariffe non presentano aumenti rispetto allo scorso anno, un euro per ogni ora e 20 centesimi per soste brevi. Ma per residenti e pendolari l'aggiunta ha previsto una serie di sconti e agevolazioni.